musica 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 tac figa si parte col calcio musica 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 Sì, ma io non posso uscire dalla porta Perché poi Non preoccuparti, se non preoccuparti Stai in porta, intanto vinciamo lo stesso Immagino, e se poi dobbiamo gol Dani, e se poi Dani su fa gol E se poi gol Dani Non ci credo Ha fatto un po' loco Quello era il tiro doppio Oddio Andiamo a Bordeaux Andiamo a Red Hai capito? Bordeaux è un colore Sono divertente Vai Dani, siamo in due Perché tanto è quello in porta, sei campionato lì Siamo io, facciamo i passaggi Oddio l'hai messa Oddio Oddio Oh, l'avevo toccato Allora Dani Questa Era stata un amichevole Adesso La nostra squadra Era vabbè mia giustamente La nostra squadra è entrata negli europei Perché poi off camera abbiamo fatto Eh, giustamente Adesso Facciamo la prima degli europei Quindi vinciamo la Sufidoro Gli attavi di finale, dai Dai Dai, cazzo Andò a prendere dei fichi Perché era la stagione dei fichi Non si parla Che per me era Che non si dice Nel senso originale Ok, io sto in porta Sì Tanto ci sono io in porta I palo tutti Però voglio andare in attacco Orso Biarci Sei tu in porta Bravo Orso Orso Biar Tira la No Sei un'antica Oddio Madonna che potenza Sì, sì, sì Attenzione Questi signori Questo è il gioco che vogliamo Questo Oddio L'abbiamo perso Guarda a piangere in porta No Sai cos'è? Che è questa skin Che non porta fortuna No, no Cosa Mi finirà Troppo C'è Sento super Ok Siamo sempre Oddio Siamo carichi C'abbiamo pure il portiere Portiere sta in porta Sennò non c'è un portiere Tiro Traversa Si va Fatti cinque Oddio Dai No No Sono più perso No No Ci hanno fatto il contropiede Portiere Perché dormi? Non dobbiamo andare in nessuna palla Oh Sei Madonna Madonna che attaccanti Ma dove l'ho trovato Uno che te la mette No No Signore Questa è solo classe Basta con gli autocoll Tre Fischi Arbitro Fischi Sì Guarda le manine Che carine Ci stiamo riscaldando Perché Oddio Inizia Ottavi o quarti Decidiamo noi Tanto il video è il nostro Siamo gli ottavi Vabbè dai facciamo ottavi Siamo le ali Però io non c'ho Perché siamo prima in porta Voglio giocare Sì Non hai segnato tu Ma sì Questi sono Sì C'è quello fermo Non so che era fermo Cosa fanno Questi se la tirano Nella loro metà del campo Aspetta Aspetta Oddio Oddio Ma è una bestia Su Naruto Dai che andiamo ai quarti Se li ha di buttare Dai cazzo Rider Non sei emozionato I quarti Rimaniamo imbattuti Rimaniamo imbattuti Oddio Sì Oh tu Il cappottone Abbiamo fatto Siete scarsi Tanto Ai quarti Fanno la figura di merda Gli ottavi di finale Questi qua Oddio L'ha messa all'angolo L'ha parata Oddio Sì Quarti di finale Arriviamo No Ma questo Ce la faccia da un carlino L'ho visto ora Non ha saltato Non ha saltato I tre cani Il dizionario Sì Dov'è il mio mio che è felice Mica cazzi eh Mica cazzo Solo patate Ok ci siamo Ok quarti di finale Non perdiamo Oddio Sì Dai Iniziamo subito Mamma mia Guardalo che fiero il creeper Però il portiere ce l'abbiamo Sì Ci abbiamo il portiere creeper Che è quello che ha Abbiamo due portieri Che si contendono la porta Allora possiamo andare in attacco Dani Ma va bene Basta l'ultimo portiere Oddio Cos'è Sì Dai Dani Forza Forza Prendiamoci Prendiamoci la semifinale Abbiamo Dani che fa tutto La prendo io Non è vero mai Sì però è il portiere Devi stare in porta Sanno che il portiere sei Questo vuole stare in porta Ma non c'abbiamo il portiere Ma non c'abbiamo il portiere Non abbiamo il portiere Non abbiamo il portiere Devo stare in porta Non ci capisco Niente Sì Questa è la terra Dobbiamo mantenere il vantaggio Dani Dobbiamo mantenere il vantaggio Forza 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 Adesso mi impegno Diventerò super GG rider Ripara tutto Guardalo al gol Ho fatto la finta Rider black Rider black Vuole la palla Sì però Abbiamo il portiere Che è diventato Cioè Ciao Oddio Che traversa 40 secondi In 40 secondi Può succedere tutto In 40 secondi Può succedere tutto Pure che vinciavse Sì Andiamo in semifinale Dani Siamo alle semifinale Scaldamento Sempre come al solito Perché ce li scambiamo Signori Semifinale No mi sono rotto le palle Perdiamo la semifinale Mi sono rotto le palle Di stare in porta Basta Voglio segnare Voglio andare all'attacco Ho fatto sempre Ho una media Oh ok Uno è andato in porta Ho visto Con le cattive C'è il mando Dio Oddio Che gol Perché quando penso Di aver segnato Invece sei tu Sì ma abbiamo il portiere Sì ma abbiamo il portiere che dorme Si sta lì a grattare le palle Sì l'ho visto Grazie Invece Invece di shiftarvi No No Perché vi stavano Si shiftavano Senti ci sto io Porta Dovete recuperare Dani Non possiamo fermarci qui Abbiamo fatto un cammino stupendo Sì Vai Dani Oddio Rimanda via con il pugno Intanto c'è quello che dorme Vai via tu Tira Non pressare tipo blu Bravo Guardalo La sperla Oddio Che apparata che ha fatto Sì Dai Passiamo un minuto e mezzo Ci per la finale Dai forza Possiamo La vediamo È lì La finale Dove La possiamo vedere Al parco No Non era al parco Mi sa Segna Tira Call Dani No Nove secondi Dani No E quindi Quindi E no Facciamo che avevamo vinto Noi perché sono stato Quello che ho fatto Più Mi sembra giusto E allora dice Vaffanculo Ed era riferito a Israele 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 Benvenuti L'ho proprio Carissa Siamo alla finale Dei moto mondiali Di calcio Moto Moto mondiale Sì E fai E fai Tira Tira Che poi Fai in mezzo Così non Non ve Su nessuno Mi deve scrivere niente Gioco io Docavo in campo Ero in campo Che me l'hai tolta Dalle mani No Sei incompetente Sì Ma come ho fatto C'è di molto male Io sto in porta Io le paro Tu le segni E poi 2 a 30 Tira Sì Sì E vai Un gol di danni Ci deve stare sempre Le partite Però i miei gol Non ci stanno mai Mi sembra giusto Non c'è mai uno Dall'altra parte Questo sta in difesa Che stai a fare in difesa Vai via Sei inutile Non ci servono Due portieri E Boom Boom Donna mia Il portiere Il portiere Il portiere Il portiere Il portiere Questo Il portiere No Pensavo di essere Tipo troppo figo Che arrivavo così In mezzo E poi No Non l'ho preso No Non sappiamo Madonna Dai Guarda come le gufa Questo Va bene Comunque Giocala Dai Giocala Sì Ti Ti Non c'è nessuno Perché non c'è mai Nessuno in mezzo Tira Oddio Attenzione Trette Sei Arbitro Fisca Arbitro Fisca Fisca Arbitro Uno Sei Sì È presto del mondo Sì Rider felice Sì Detto ciò Grazie a tutti Per aver esercito Questi europei Non si è capito Un cazzo Di quello che ho detto Siamo felici Con la coppa in mano Guardate quanto siamo belli Con la coppa Sì Dani puoi parlare Dai due cani Lasciate un like Perché Ci siamo stati un sacco 120 Scusa perché così pochi Spottete Dani E superate i 120 like Spatelo per me Ma dove cazzo guardi Guarda Guarda io mi sposto qua Con la visuale Con l'optic Fai venti Vedo che mi fissi Ci vediamo domani Con un prossimo Rider Rider Black È tutto Bello As we're getting closer This isn't over The pressure's on Lecce è un sacco Ancora Non mi spito Non mi spito Grazie a tutti.